Finita la memoria nella memoria in stick, abbiamo forse perso un gol di scapiti, siamo 6 a 4 per Gix. Ancora scapiti, 7 a 4. Il nostro, il nostro... No, il nostro è il nostro. La mia presa non lo diamante. Io l'ho preso qua sotto. Se voi l'ho preso non lo so. Ma l'ho preso con il nostro. Ma è il nostro. Ma è il nostro, è il nostro. Ma la mia presa non lo diamante. Io l'ho preso qua sotto. Dico io l'ammento, però no. Vabbè, ci sei sempre tu, Cilincione. Sei sempre tu, Cilincione. Gioca da terra. Gioca da terra. Gioca da terra. Vabbè, vabbè, vabbè. Vabbè tu hai preso? Vabbè, vabbè ci sei sempre tu. Vabbè, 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 vabbè. Dai, andiamo! Torniamo, torniamo, torniamo! Grande fatto! Grande fatto! Masco, avanza! È perché sta avvenzando quello sta avvenzione! Sì! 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 Benissimo! Piano, piano, piano! Piano, piano! Piano, piano! Sì! Sì! Bravo! Bene, andiamo! Bene, andiamo! Bene, andiamo! Ehi, ehi! Ehi, ehi! Sì, dormì! Tira, tira, fermai! Sei l'ultimo! Torniamo! Occhio ceglio, amico! Torniamo! Occhio ceglio, amico! Tocco! No, no, no! Sì! Occhio! In un'altra Lucchese! 8-4! Occhio! Tocco! Cazzo! Dio santo! Occhio! Grazie